A lei, Gioia Salvatore! Gioia Salvatore! Propaganda lei, torno! Oh, dico eccoci, no, arriva l'estate, la stagione degli ottimisti, la stagione dei felici, questi che tendono ad assieparsi, si assemblano, non si può fare, non si può fare, non cominciamo, cioè, ha detto il virologo, il flirt, sì, però soltanto dandosi la mano, solo con le mano, niente baci, niente promesse, niente aspettative, non ci vieni proprio all'appuntamento, stiamocene ognuno alle case sue lontani, separati, dice sì, vabbè, ma siamo stati così tanto lontani durante quest'anno, vabbè, ma a me non mi risulta che l'essere umano quando siamo stati vicini ci siamo capiti, quindi basta, dice sì, però che c'entra a volte l'incontro dei corpi, vale di più di mille parole, ma lasci perdere signora, lasci stare, beva signora, dimentichi, quella è una cosa di una volta, non usa più l'incontro dei corpi, qua cambia tutto, cambia il paradigma, qua bisogna ripensare proprio il concetto stesso di flirt, che sarebbe questa cosa complicatissima che tu per conquistare un altro devi essere il più possibile te stesso, quando hai, ha funzionato, essere se stessi non c'è niente di peggio che essere se stessi per conquistare per fare colpo su un altro, non funziona, anzi piuttosto consiglio mio mandare a questi appuntamenti qualcun altro, un amico del mare, una cugina, uno che passa lì per caso, un oggetto, un coperchio, oppure al limite questa mano morta, lasciva, reciproca, a suggerire diciamo gli strusciamenti futuri, che tante volte sono molto meglio di quando poi lo strusciamento avviene veramente, ecco quindi basta, stiamocene da soli, basta, va bene così, dice sì, però da soli, mamma mia, che solitudine, ho capito la solitudine, però non è che posso risolvere tutto io stasera, io c'ho da fare, io c'ho da fare il cambio di stagione, metti la maglietta, leva il maglione, metti il trencio, leva il trencio, adesso la sciarpa, leva la sciarpa, qua cambia tutto, ieri pioveva, oggi il deserto del Gobi, un freddo, un caldo, non ci si capisce niente, qua cambia tutto, non è colpa mia, è del capitalismo, è del capitalismo, arrivederci.